Ciao amici, benvenuti a Tutto Sport. Oggi con la puntata 11. Già, 11 portata. Grazie per essere con noi e ricordatevi di iscrivervi al YouTube a Tutto Sport. Guido, Michele, Daniele, Alexia e Ramon ti diamo la benvenuta a Tutto Sport. Oggi con questo ancora. Sì, ha portato l'altra volta, ha portato bene, giusto? Un saluto Diciamo. a tutti innanzitutto. Tutto bene? Bene, ha portato bene nel senso che è arrivato un risultato positivo, quindi comunque lo teniamo sempre, qua abbiamo i Ferracci, abbiamo tutto Tocchiamo, quanto. quattro. Allora, abbiamo fatto il pareggio, giusto? Anche credo, bueno, già parleremo dopo. No, basta, no? Allora, giochiamo venerdì, no? Venerdì. Allora, Qui aumentiamo la forza, no? Forza Unione. Ci stiamo trasferendo al sud Italia, che c'è molta più scaramanzia qui, c'è di Bueno, tutto. Sud Italia, la Serie A, Napoli è primo. Sì, infatti vedi, ma per questo dico, no? C'è questa connessione tra Napoli e Trieste, e qua anche ormai la scaramanzia va sempre più forte, diciamo così. Ci siamo. Come stai? Un po' di tosse oggi? Un po' del cambio del Temperatura, clima. no? Però dai. Però andiamo avanti. Andiamo avanti, allora permettetemi di salutare e ringraziare, ho saputo anche la scorsa settimana che abbiamo altri amici anche argentini che sono sempre attenti a questa trasmissione, mi fa piacere, questa trasmissione fa toccare un po' lo spirito sudamericano di Ramon con noi, con il sottoscritto e con Michele che come sempre è pronto un po' con il suo editoriale del tifoso, l'abbiamo chiamato ormai, dopo questo pareggio della Triestina, ma dopo anche altri risultati brillanti perché continua a prendersi la copertina la Pallacanestro Trieste che è prima in classifica, è seconda in classifica, chiedo scusa perché c'è Trento, però rendetevi conto che nel weekend andiamo a Trento a giocarci il primo posto in classifica, è qualcosa di incredibile. Partita, no? Va, bellissimo, wow. bellissimo. Sarebbe da andare a Trento, Michele. quasi. Sarebbe la voglia anche Domenica c'è, o però- sabato? È domenica. No, sabato. Sabato. La Triestina venerdì qua e Gioca dopo venerdì, sì. era Trento. Esatto. Sarebbe una trasferta da fare, ma sicuramente il popolo rosso lebardato riempirà Trento sicuramente in palazzetto. Scusa Michele, è stato il compleanno lunedì? Sì. auguri, no? Grazie a tutti, grazie per i Se può messaggi. dire quanti? Sì, a 58. Ah, Sì, come è si- vicino a Meglia. Vicino Vicino a Meglia. Sì. Più vicino a te che a me. Si defila subito, però l'età. Vabbè, sì, un balzo di quasi 20 anni. Io sono ancora sotto i 40, ancora per un po'. Al prossimo anno. Il bambino del programma. Il bambino del sì. programma, ancora. Diciamo che nella tua cultura sudamericana sarei già vecchio, vero? Qua invece in Europa è tutto spostato in avanti, Sì, no? sì. 38 siamo ancora bambini Sì, qua in sì, Italia. un ragazzo. Un ragazzo. Qua ride, c'è anche Gracie in regia oggi che sorride. Posso fare una parentesi? Abbiamo parlato bene della Pallacanestro Trieste e di questa partita a Trento, così, però credo che come minimo dobbiamo esprimere la solidarietà ai tifosi triestini che sono rimasti feriti, contusi oppure sconvolti da quanto è accaduto, perché in un palasport dove vanno donne, bambini, famiglie, gente per bene, quanto si è verificato con la tifoseria ospite, un manipolo di tifosi ospiti e qualche infiltrato che hanno scatenato il panico autentico fuori del palazzetto è veramente vergognoso. Certo. Quindi brava la società Pallacanestro Trieste a condannare gli episodi dovuti alla tifoseria varesina, brava a manifestare anche la solidarietà e la vicinanza a quanti sono magari anche in ospedale, c'è qualcuno anche in ospedale per questo motivo, solidarietà a loro massima perché, ripetiamo, si va al palasport per tifare per la propria squadra e non per queste scene vigliacche anche, oltretutto vigliacche, quindi insomma questo era dovuto ai nostri supporters. Bravo Guido. Massima solidarietà. Sì, non aggiungo altro, una schifezza, dico solo questa, la parola è un po' pesantina, però è quello che penso da tifoso. Vabbè, Che menù abbiamo? Dai. Allora, Risultati, partiamo risultati. subito con le giovanili della Triestina, buon pareggio dell'Under 17 con il Rimini, stessa cosa per l'Under 15 ma con la vittoria 3-2, complimenti ai ragazzi. Under 14 che hanno vinto col Cagliero 2-1, complimenti. E la femminile, la prima squadra, altro piccolo passo falso, il tecnico della femminile un po' arrabbiato con le ragazze, ma sicuramente sono sicuro che ce l'ha
la prossima partita le ragazze ce la metteranno tutta per una prossima vittoria. La Triestina femminile under 17, anche lei purtroppo ha perso, ma comunque sta facendo un buonissimo campionato. Invece sta stupendo le ragazze della Triestina femminile under 15, bravissime, perché hanno fatto la quinta vittoria consecutiva. Comunque complimenti da Triestina a tutti quanti e al settore giovanile della Triestina che sta crescendo sempre di più. La primavera si è fermata, aveva la pausa, quindi diciamo complimenti a tutti. Va bene. Io, se siete d'accordo, direi che prossimamente sentiremo anche questo tecnico della formazione femminile della Triestina. È un personaggio molto interessante, l'ho conosciuto meglio di recente, oltre ad aver interagito già diverse volte. È un personaggio molto interessante e ha più di un aneddoto da raccontare, quindi ci facciamo la promessa che in uno speciale avremo questa voce dal coro femminile della Triestina, perché una parola riassume un po' tutto questo loro lavoro, che è la passione. Lì c'è veramente tanta passione sul fronte femminile. Non stiamo parlando di professioniste come la prima squadra maschile o di chi sogna nella primavera di diventare professionista. Il calcio femminile, soprattutto quest'anno che siamo in eccellenza, è veramente tanta passione. Non dimentichiamo, ci sono ragazze da Udine, dalla Bisiaccheria, da Trieste che si vanno ad allenare a Gradisca, quindi se non c'è passione qui dietro agli spostamenti di queste ragazze. Questa è amateur ancora? È dilettantistico, quindi non è professionismo. Per questo motivo secondo me vanno applaudite ancora di più per quel che fanno, e quindi conosceremo l'allenatore Giuliano Leban, che ha qualche aneddoto da giocatore ancora molto interessante, ma non svelo molto di più. Apro però una parentesi: nei prossimi giorni fuori, Michele, l'intervista speciale a Giorgione Oveglia. Grande. Mamma mia, finalmente nel special entra a colpo basso grandissimo Giorgio Veglia, che ci racconterà un po' la storia sua e le ulteriori novità della pallamano, con un grandissimo inizio campionato. Speriamo di avere il grandangolo, perché Giorgione Oveglia non fate arrabbiare una colonna della pallamano Trieste, da giocatore, da dirigente, punto di riferimento e continuità di tutte le avventure e disavventure della pallamano, nel senso che è stato uno dei riferimenti assieme a Lucio Brandolin, tanti altri. Ci sono delle istituzioni qui a Trieste nella pallamano, Giorgio è una di queste, quindi vabbè. Cosa dici, Ramon? Andiamo. No, prima di parlare della Triestina, sì, ringraziare a Capriccio, che è la sede, la casa da Tutto Sport, a Vilacher, barbecue, ristorante venezuelano, eso, e anche a Pizzeria Donna Amalia per essere con noi. I nostri sostenitori, grazie della fiducia, grazie oltretutto di appoggiare le iniziative. La Gazzetta del Capriccio. Ricordo la Gazzetta del Capriccio, potete trovarla sulle nostre pagine Facebook, basta cliccare, avete tutte le notizie riguardanti il settore giovanile, la Triestina, con classifiche, marcatori e con degli articoletti all'interno della squadra avversaria prossima, e anche un bellissimo racconto di Elena che racconta un po' il mondo di Trieste, delle chicche. E ricordiamo la vendita della biglietteria. No? Ricordo questa settimana con l'orario 9:30 e 13:30, 16:30, 19:30 fino a giovedì. Venerdì invece orario continuato, e speriamo di essere in tanti a sostenere la Triestina e a portarla alla vittoria. Bene. Parlando della Triestina, hai stato come sempre accompagnando la squadra, anche le fans. Sì, noi eravamo presenti. Ma io no, per questione di altro lavoro, noto come molta allegria, felicità per il pareggio. Sì, ma io penso che pareggio non basta, ma se ha avuto un cambio, sì? Secondo me sì, per certi aspetti sì, nel senso che finalmente si intravede maggior solidità e affidabilità difensiva, cioè l'impiego di Bianconi e Frare, se stanno bene, ha dato qualità. Non so se vi ricordate 2 anni fa,
rimediarono un po' alla situazione generale in difesa una coppia forte come Masi e Piacentini da gennaio in poi. Ecco, in Bianconi e Frare vedo gli elementi per far svoltare abbastanza la fase difensiva della Triestina. Abbiamo oggettivamente delle difficoltà sulle corsie laterali, nel senso che Umberto Germano fa il suo ed è strepitoso, per come a sinistra è evidente che Bielefeld non sia un difensore, abbiamo costantemente dei problemi lì. Ha fatto meglio in quelle partite in cui era quinto di centrocampo e da difensore, da terzino, soffre tantissimo, per cui vedremo se un po' magari Tonetto gli porterà via quel tipo di posto. Il problema, Ramon, è sempre la mancanza del gol. È incredibile. La Triestina fa una fatica tremenda, perché a centrocampo spesso dominiamo anche le partite, Michele, anche quest'ultima, Correia, Brahima, Vallocchia, anche Attis. Ha giocato, secondo me, la miglior partita che abbiamo visto Attis. Esatto, e questo esatto. ci riempie di fiducia, perché obiettivamente penso che anche a livello fisico la Triestina ha costato l'inizio del campionato della Triestina. La parte fisica, se non ce l'hai, non riesci a ottenere certi risultati. Obiettivamente parlando, sinceramente, devo dire la verità, l'attacco, cioè, penso il principale problema della Triestina, perché abbiamo un signor portiere veramente che ha salvato anche questa volta, ha salvato il risultato da ex portiere, cioè veramente molto molto bravo. I ragazzi devono sicuramente in attacco. Kroos si dà da fare, però bisogna tirare in porta, ecco, è sempre là il discorso, cioè centrare centrare la porta. L'altro giorno mi viene in mente una cosa che ho visto tempo fa, un calcio inglese, mi pare che la squadra non segnava mai in porta e c'erano tutti i tifosi con le frecce per indicare, no? Non vorrei che arrivare a tanto, ecco, quindi... anche perché a Rocco ce ne hai di spazi da coprire. Anche la TV argentina fanno un scherzo de quello, no? Delle attaccanti che tiene el arco enfrente e la palla 7 metri, 2 metri, tanto non può vedere la palla. Stiamo arrivando a e guadagna tanti soldi e non mette la palla. L'altro giorno, in maniera molto profana, mio papà ha detto: qual è il problema della Triestina? Ha detto: papà, quando si rompe il rubinetto, tu chiami l'idraulico o chiami il ferroviere? Chiami probabilmente l'idraulico, no? Non chiami il ferroviere. In questo momento la Triestina ha il problema dell'attacco, il problema è comprare assolutamente un attaccante, almeno nel mercato di gennaio. Ho visto dell'arrivo di altro giocatore in questi giorni, no? No. Hay che aspettare già a gennaio. Tutto il mercato adesso la Triestina non può comprare non può comprare nessuno, anzi, se gioca Biancone deve rimanere fuori uno della esatto. Adesso ci sono ancora infortunati, quindi non c'è un problema, ma quando saremo tutti quanti un giocatore dovrà rimanere fuori. Volevo come hanno sentito voi lo tifosi la partita? Ma allora devo dire la verità, il mister Pepe sta facendo bene. Già Marino, devo dire la verità, aveva cambiato le sorti un po' della Triestina, ha mancato soltanto un po' di sfortuna a mister Marino. Pepe ci sta mettendo, la prima cosa che dicono sempre tutti gli allenatori, Guido che è l'esperto, prima cosa è la difesa, certissimo, e dopodiché vediamo più così dietro e poi la porta dietro e dopo però mancano lo gol, siamo che a 7 punti in questo momento, 6 punti, sì. Ancora manca molta stagione ancora, esatto. Venerdì manca stagione, mancano i punti. Ma venerdì comunque che ne pensi, Guido? Una partita da vincere, no? Assolutamente. Il Gianna Erminio, sì, esatto, era un soldato perito nella prima guerra mondiale, e da qui nasce il nome della squadra, che è di Gorgonzola, dove nasce invece il formaggio, quindi nel milanese.
Ed è una partita da vincere. Il Gian Erminio, chiedo scusa, è in un periodo di crisi. Ha fatto un punto nelle ultime 5 partite. Non sono sicuramente la squadra dell'anno scorso, che erano un po' la sorpresa, hanno perso tanto. E la Triestina non può più continuare a non vincere. Vincere o vincere venerdì? Assolutamente, è uno scontro diretto. E la Giana segna esattamente segna esattamente proprio il confine tra la zona play-out e la zona salvezza. La Triestina non può lasciare scappare a più di 7, 8, 9 punti quelle squadre lì, quindi bisogna battere a tutti i costi i lombardi per rientrare in corsa salvezza, perché pensate che abbiamo addirittura 5 punti meno, 4-5 punti meno della squadra di 2 anni fa, e già ci siamo salvati per il rotto della cuffia. Questo per dire quanto sia ancora più duro quest'anno salvarsi. 8:30, no? 20:30. Esatto, 20:30, sperando di vedere anche un campo migliore di quello che abbiamo visto l'ultima partita. Ho visto che l'atto dolente di nuovo, cioè sinceramente non mi sarei mai aspettato di vedere un campo del genere come... Il rischio concreto, perché poi sai, nell'ambiente del calcio le voci girano, che presto si rischi veramente anche la denuncia, passatemi il termine, da parte delle società avversarie. Era capitato col Trento, questo può capitare. Guido, tu che stai tra la Triestina, ogni partita manca il gol, ok, però è per falta di tranquillità, di definizione, o algún problema del mezzocampo, l'attacco, la comunicazione, che manca? L'attaccante, proprio non è un problema sicuramente di mentalità, perché Clotet ha ridato tranquillità e sicurezza, neanche di manovra, perché sulla tre quarti campo arriviamo grazie al centrocampo che spesso recupera il pallone, e facciamo tanti recuperi palla ultimamente. Il problema è che per le caratteristiche di chi c'è attualmente, Olivieri, Collis, Vertainen, non ce l'hai quello che fa 15 gol. Le pega con le schiena, con il naso, è differente, non ce l'hai, ti manca. Parlavamo prima di campo. Non hai alcuno tu di queste caratteristiche? No, al momento no. Nel mercato del bar non c'è neanche un attaccante, ci guardiamo attorno. Basterebbe mamma mia, Dennis. Basta Dennis e abbiamo risolto. Ramon, sai la fidanza. Il tempo corre qua. Siamo presenti. Guarda. Ragazzi. È che tra amici sempre il tempo scappa. Dai. Quindi finiamo. Alla prossima. Ricordate di iscrivervi al nostro YouTube, a Tutto Sport. Grazie. Ciao e ci vediamo. Ciao a tutti. Ciao. Scusa. Ah sì, vai. Solito, giusto? Dai, Vittoria! La Triestina, vai.